Certo che quella tua è la vera essenza. Certo che è tutto un fatto naturale, non si può rinnegare la presenza di questo studio umano che più vale. Come potresti fare senza la scienza, che tante volte l'ha curato il male e ancora oggi sempre più lo cura, spesso rispettando la natura. Ho la cosa più bella e la più pura. Io non ho bisogno di studiare, o perché tutto tengo della natura e molte cose a te posso insegnare. Dalla vecchia strada alla cultura il mio cammino sono un po' sbagliare. E te che sei la scienza senza lo scritto, sei un tappo già messo ben fritto. Puoi insegnarmi tu del mare invitto, come si allarga, come si diffonde, ma poi per affrontarlo ho io il diritto di trovare il mezzo per cavalcar le onde. Che se no quella nel grave conflitto, quando la forza sua tutta diffonde, sebbene hai la tua forza di natura, non puoi prender con lui nessuna cura. O quando una materia è la più pura, o si viaggia sempre a gonfie vele, la strada che tu fai sarà sicura e tesserai sempre le tue tele. Anche la scienza è una strada pura, o che ti scopre tutte le sequele. Ma io natura per fortuna son nato, credi son la padrona di creato. Poi l'uomo là, qui designato il fato, l'uomo è venuto con l'intelligenza. Vedi che l'animale è ritardato e non è in grado di studiare la scienza. Sebben quel che tu dici ho tanto amato,
come puoi rinnegar la mia presenza? Quando il destino ti oppone la via, io ti posso curar la malattia. Anch'io ho i difetti nella vita mia, perché il filo c'è il buono in negativo, la scienza che guarisce la mia malattia vuol dire che già lo studio positivo, ma se la segui bene quella scia, sono sempre io che rimango o vivo. Questa non è bugia, ma veritiero, perché al mondo gli ho dato il mio mistero. Leardo, hai detto il giusto, hai detto il vero. Ma se la strada si pone di fronte, ti do l'aiuto e non è menzognero che sopra un fiume ti posso fa un ponte. Al volte il mio aiutare è poco sincero, che solo il soldo ci può stare di fronte. Ma il nervo è quello e più di tutti dura che la scienza l'aiuta, la natura. Allora l'intuito è che ti dura, lo studio ti serve analizzare, e la tua scienza non mi fa paura, e insieme a te io ci voglio marciare. Io per questo ti dico che hai bravura, il creato tu vieni analizzare, e lo studio di scienza è molto bello perché dà un'apertura al cervello. E allora mando una rima a questo e a quello, e io la mando a tutti quanti insieme. Sono due frutti e uno stesso cancello, alla poesia, alla virtù e alla speme. È la natura che ha fatto il cervello, ed è per questo che ci ha messo insieme. Se non offende e nulla ne è distrutto, natura e scienza, so il giusto costrutto.